mostra Confronti mette in scena 4 artisti del panorama artistico nazionale e internazionale, da Enrico Castellani ad Adamaino, da Piotr Klasky ad Dan Kolen. Mette in scena quindi anche il rapporto tra 2 città diverse, la Milano della fine degli anni 50 e la New York di fine secolo. È in queste 2 città diverse, in questi 2 contesti diversi, che 4 artisti separati da quasi 2 generazioni si trovano a riflettere sul significato della pittura. È in opere come Le superfici di Castellani o negli Star Painting di Dan Kolen che si possono intravedere i segni di una contiguità artistica e di ripresa tra il maestro italiano e il giovane artista contemporaneo newyorkese. In queste opere, infatti, pur utilizzando gli strumenti classici della pittura, la tela, il telaio, il colore, la superficie cessa di essere uno spazio piatto e bidimensionale e diventa invece uno spazio mentale. Questo effetto è ottenuto nelle opere di Castellani attraverso l'applicazione di punti e chiodi nel retro del telaio che esercitano una spinta sulla tela creando un effetto di estroflessione. Per Dan Kolen invece delle borchie sono applicate sul telaio e con la loro natura riflettente moltiplicano all'infinito lo spazio circostante, portando in entrambi i casi a una sorta di vertigine ipnotica nei confronti di chi guarda l'opera. Per fare dei possibili esempi di altri confronti tra questi 4 artisti, basti vedere le opere di Adamaino e quelle di Klasky. Adamaino, memore della lezione di Fontana, decide che la superficie non è più sufficiente o necessaria, incide quindi dei cerchi che portano l'artista a una dimensione alta e altrove. Klasky non sottrae ma lavora più come un archeologo, quindi scava attraverso i livelli di carta che compongono l'opera e poi va a dipingerli proprio per dare e rendere visibile allo spettatore questa complessità dell'opera che anche in questo caso porta una sorta di universale e di infinito che si staglia al di là della superficie pittorica e della tela.